Benvenuti, oggi è venerdì 31 gennaio 2025. Il sole sorge alle 7.05 e tramonta alle 17.21. La luna si leva alle 8.25 e cala alle 19.44. Oggi si celebra San Giovanni Bosco. Il nome Giovanni ha origine ebraica e significa dono del Signore. Oggi 31 gennaio si chiudono i giorni della merla. Questa celebrazione si fonda su una tradizione popolare profondamente radicata nella cultura italiana e coinvolge gli ultimi 3 giorni di gennaio. Tutto nasce da una leggenda secondo cui i merli un tempo fossero bianchi e per questo si burlavano del freddo. Una gelida vendetta da parte dell'inverno costrinse i merli a rifugiarsi all'interno dei camini, da cui uscirono ricoperti di fuliggine, quindi neri. Questa storia affascinante serve da cornice per una festività che riflette antiche osservazioni meteorologiche e pratiche agricole. Sono 52 le candeline per il giornalista palermitano Salvo Sottile. Già a 16 anni collabora col quotidiano La Sicilia e l'emittente regionale Telecolor. Poi, notato da Mentana, approda alla Fininvest, dove lavora come inviato. Nel 2010 debutta in prima serata su Rete 4 per Quarto Grado. Nella stagione 2020-2021 approda a Rai 2 e viene chiamato da Michele Guardì alla conduzione di I Fatti Vostri. Dal 2023 conduce Far West, un programma di inchieste in prima serata su Rai 3. Festeggia 44 anni Justin Timberlake, il cantante, attore e produttore americano. Nel 2002 ha intrapreso la carriera solista, ottenendo successi mondiali con singoli come Cry Me a River, Mirrors e Can't Stop the Feeling. Timberlake ha vinto 10 Grammy Awards, ha anche recitato in diversi film e serie, tra cui The Social Network e Friends with Benefits. Timberlake è sposato dal 2012 con l'attrice Jessica Biel, da cui ha avuto 2 figli. Compie 41 anni Malika Ayane, la cantautrice italiana di origini marocchine che ha conquistato il pubblico con la sua voce calda e speziata. Malika ha cantato nel coro delle voci bianche del Teatro alla Scala di Milano e ha iniziato la sua carriera discografica nel 2007 grazie alla produttrice Caterina Caselli. Ha partecipato 5 volte al Festival di Sanremo, classificandosi al secondo posto nel 2009 con Come Foglie, al terzo posto nel 2015 con Adesso è qui, nostalgico presente, e al terzo posto nel 2021 con Ti piaci così. Nel 2019 è stata giudice di X Factor. Il 31 gennaio 1977 viene inaugurato il Centre Pompidou di Parigi, conosciuto anche come Beaubourg, dal nome della via in cui si trova. Il Centro Nazionale d'Arte e di Cultura Moderna e Contemporanea nasce dalla volontà di Georges Pompidou, presidente della Repubblica Francese, ed è opera degli architetti Richard Rogers e Renzo Piano. Con le sue 70.000 opere è uno dei musei più visitati al mondo. Ma sapete cosa sono i numeri binari? Si tratta di un sistema in cui conta la posizione, come in un sistema decimale a cui siamo già abituati. Quindi se scrivo il numero 19 è importante che l'1 si trovi prima e il 9 dopo e non viceversa. Allo stesso modo si comporta il sistema binario, che permette una comunicazione semplice nei dispositivi digitali e trova le sue origini nel XVII secolo, molto prima di essere utilizzata dall'informatica. Il 31 gennaio del 1888 moriva a Torino Don Bosco, dichiarato santo il 1 aprile del 1934 da Papa Pio XI.
Nato in una frazione di Castelnuovo d'Asti, comune piemontese che oggi porta il suo nome, fu un sacerdote molto vicino ai giovani disagiati, per accogliere i quali fondò la Congregazione dei Salesiani. Dire a qualcuno "ti manca un venerdì" o "non hai tutti i venerdì a posto" vuol dire definirlo stravagante, bizzarro, pazzoide. Questa espressione si riferisce probabilmente alle nascite premature ed all'antica credenza popolare, ovviamente infondata, che i nati prematuri, i settimini ad esempio, fossero incompleti e pertanto mancanti anche di un po' di cervello. Il riferimento al venerdì è legato alla tradizione cristiana di giorno del malaugurio, in quanto quello della crocifissione, e quindi all'importanza di averli trascorsi tutti e quindi esorcizzati nel ventre materno. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto di oggi è il musicista austriaco Franz Schubert. Non ebbe vita facile, dovette lottare per affrancarsi da un padre autoritario e di vedute ristrette. Soffrì per 2 amori infelici, ottenne riconoscimenti illimitati, certamente non pari al suo genio, schiacciato tra 2 giganti, Mozart e Beethoven. Nel 1822 contrasse la sifilide che, oltre a minarne il fisico, gli produsse sintomi di sofferenza psichica e ne determinò la morte a 31 anni. Ci salutiamo con la frase del giorno. Don Bosco diceva: "Questo mondo è come una scena di teatro, passa in un momento". E quindi prendiamo quello che di buono ci offre qualsiasi momento delle nostre giornate ed iniziamole al meglio sempre insieme con l'Almanacco. E vi aspetto anche domani, non mancate! Buona giornata dalla vostra Martina.